Ciao a tutti e benvenuti in questo tutorial oggi vorrei mostrare questo nuovo plug-in che ho comprato per Final Cut Pro X si chiama Skin Smoother 2 lo puoi cercare nella descrizione dei link con questo plug-in puoi rendere la skin del soggetto sembra meglio vediamo una demo puoi tagliare il plug-in poi c'è l'optione di creare un color mask puoi guardare il shift key per aggiungere più color questo prenderà tutti i colori in questa scena in questa scena in questa scena puoi mostrare che puoi creare anche un shape mask che limitano l'area dove il plug-in dovrebbe fare il lavoro ovviamente se il soggetto start moving per aggiungere troppo per aggiungere il mask o fare qualche motion tracking che non vi farò vedere in questo tutorial che non vi farò vedere in questo tutorial quindi vediamo come funziona puoi aggiungere il face e ora puoi giocare con il slider ci sono molti sliders che puoi aggiungere il smoothness ovviamente se vuoi fare troppo è vero io non voglio fare questo puoi aggiungere il brightness e il contrasto e il saturation e quindi è molto facile per funzionare e vediamo un demo come lo vediamo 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 la sprazione vediamo la sprazione vediamo do the job also you can increase like i said the brightness so that's good too okay that's me i didn't do the plugin on myself i don't need it so anyway this is the video check the description and i will post more tutorial for other plugins that i bought see you later bye bye